Ma vedendo i primi 5 minuti del grande fratello non è il grande fratello, è il grande parentopoli E il figlio di quella famosa, il marito di quello famoso, il fidanzato di quell'altra famosa E tutti questi non si hanno fatti i provini, meno male che doveva essere normal Mamma mia poi l'adurso che parla forzatamente romano è simpatica come in carcio sui gengive Ma quelle bolle mi stanno a far venire, giuro qua E io gli tiè, pare Massimo Bordi a tifosi Dopo questo ho visto tutto il fidanzato della senatrice Pezzo Pani Dopo questo ho visto proprio tutto, il fidanzato di quel barile di pus Ho fame un video sul grande fratello raga, sì o no, votate Sfornate sto sì, sfornatelo Ah raga, sto morì con sto game Sto fame, c'è più silicone in casa da Tokyo